Figlio del più celebre Memo, inizia giovanissimo, verso la seconda metà degli anni 50 a lavorare nel mondo del cinema. Negli anni prende parte a molte commediole e spaghetti western. In questi ultimi si accredita con lo pseudonimo Carol Brown. Da segnalare la sua partecipazione a mattino di primavera del 1957, nel quale recita da protagonista. E la sua partecipazione in estate violenta di Zurlini e la legge di Dussin. Entrambi realizzati nel 1959.